Ecco, siamo nella cerimoniale su Poggio Bio Orzaeso. Fai. Dobbiamo andare. Il sole proprio lì. Guarda che bello, dai. Aspetta, c'è il ragazzo che non c'entra niente. Il ragazzo deve venire in sacco. Cosa vuole vestirsi in sacco? Solamente il concerto del Signore dovremmo esserci, quindi lo sappiamo. È arrivato. Allora fai di tutto che io, se no non mi... Non lo so. Questo è matrimonio in sala fatta. Ecco, come vestita piscina e sposa che viene vestita può si preparare a si sposa. No, ma non ho... Si sente la mia voce? È squillante. No, no, ci vuole il microfono, ci vuole. Io ci vedo la strada, ci viene dietro. Ci vuole il microfono. Sì. Attende un attimo lo sposo, è consuetudine. Un attimo, un'ora. No, che c'è il vaso, non si vede. Allora, facciamo che cercherò di sollevare la voce il più possibile, in modo tale che possiate sentirmi. No, non si sente. Benvenuti a tutti ad Outsai, in occasione del circuito della manifestazione Autunno in Passaggio per le nostre Cortes. È da diversi anni che a Outsai comunque cerchiamo di arricchire la giornata della domenica con la vestizione dell'abito tradizionale femminile outsaese. E quest'anno la Proloco, in collaborazione con il gruppo Folgo Radiosa, ha voluto arricchire questo momento inserendo il matrimonio tradizionale outsaese. Quindi verrà riproposto dal gruppo Folk l'evento delle nozze. Abbiamo qua alcune comparse, tra un po' arriverà lo sposo. Invito la nostra sposa Maria Laura, che verrà vestita dalla madre. L'abito tradizionale outsaese è quello della festa. È un abito che è andato in disuso molto prima ad Outsai rispetto ad altri paesi, perché Outsai si affacciò alla modernità prima appunto dei paesi del circondario. E proprio per questo nel 2013, frutto di un lavoro di ricerca da parte della Proloco e di alcuni studiosi, si è potuto riportare alla luce quest'abito. Gli abiti tradizionali in generale, non parlo prettamente di quello outsaese, sono comunque costituiti da tessuti similari un po' in tutta la Sardegna. Parliamo di orbace, parliamo di velluto, di brocato, di seta, di lino. È costituito, questo nello specifico, da una lunga camicia in lino. Vedete già Maria Laura indossare giaccaretta, che è un complicato che conteneva all'interno i capelli raccolti a coppia. Segue poi la camicia, come potete vedere, ricamata a cuore, con indosso sopra il busto, che è un sostegno realizzato in broccato e seta. Ora magari Maria Laura si gira qui, lo possiamo anche vedere. State riuscendo
sentirmi un pochino? Indosserà ora la gonna, una gonna molto ampia, in panno, color granata, in orbace, scusate, con al fondo una balza in setta. Vedete, una gonna molto ampia, a pieghe larghe. A riguardo dei matrimoni, Pietro Meloni Satta, un nostro compaesano, un medico, nel 1913 in Costumi e ricordanze di Olzai diceva che allora i matrimoni erano modestissimi rispetto a quelli che erano nei tempi andati. Quindi è sempre stata una cerimonia, un rito al quale non solo Olzai ma anche altri paesi, altre popolazioni si sono sempre affacciate con una certa sontuosità. Ora verrà indossato questo giubbino chiamato luzzicone, realizzato in brocato. Come potete vedere, la ricchezza dell'abito è data non solo dal pregio dei tessuti ma anche dai colori allegri, vivaci. La nostra sposa è quasi pronta. Completano il costume femminile tradizionale olzaese Zantalera in setta. Sempre Pietro Meloni Satta, riguardo delle sponsali, lui chiama così le nozze, in questo opuscolo che scrisse nel 1913, ci dice che tutti i matrimoni erano comunque caratterizzati da diversi toni e tra questi toni necessariamente doveva esserci un fuso con una matassa di lino, una gallina bianca, un canestro e anche 2 piatti colmi di riso. Completiamo adesso la vestizione dell'abito con il fazzoletto sul mucchiatore, anch'esso in setta. Vi dicevo a proposito della gallina e del grano e anche della matassa di lino, comunque simboleggiavano prosperità, erano simbolo di buon augurio, di buon auspicio. La matassa di lino poi, il fuso con la matassa di lino, veniva inviato dalla suocera alla sposa se la sposa rimaneva ad abitare a casa della madre, mentre veniva inviato dalla madre a casa della suocera se la sposa si trasferiva a casa dello sposo. Tutti i matrimoni poi erano accompagnati, come dicevo prima, da un ricco banchetto, perché comunque andavano festeggiati con i parenti, andavano festeggiati con gli amici. Inoltre, anche quello era simbolo di abbondanza, di prosperità e di buon auspicio, di lunga vita insieme per gli sposi. Nel mentre che attendiamo l'arrivo dello sposo, insieme poi la sposa e lo sposo, dopo la benedizione delle nozze, venivano accompagnati da una pioggia di grano, sempre come buon augurio. Il tutto culminava poi con questo ricco banchetto accompagnato da suoni, danze e musiche. Sento credo che stia arrivando lo sposo. Non hanno aspettato, dovete aspettare almeno 20 minuti come era stato detto. E così sposa sta arrivando. Piano, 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 piano. Si tratta, non si chiama prima.
aspettando. Tempo arriva. Messo, io dovrei tornare dentro. Piera, vedi? E così sposo, babba e la mamma. Un'altra frase vuoi per fare? Devi farci delle scale, ma noi rimaniamo qua. Chi è il brano? Ma da solo sta. Scusate che mi devo Devo salire pure io. Sopra il cuore. Per salire in tre, Vai tu adesso. La sposa poi te la manda a te. Prosu, ti sposino. un po' più allegro, dai. Bene, il rito ovviamente da accompagnare gli sposi del loro corteo. E per gli sposi il pipì! Il pipì! Il pipì! Il corteo matrimoniale, bisogna spostarsi. Fanno anche il pranzo, sì? Ja. Accogliamo? Vogliono i regali, eh? Ah sì sì, non c'è problema. Il regalo non è un problema. Capo da un matrimonio, vero? Un matrimonio c'è. No, un matrimonio vinto. Ah, un matrimonio vinto. È in piatto adesso, lo devo... O se no quando stiamo scendendo non la parte anche Quando state scendendo? Quindi da questa parte? Speriamo e scendiamo. E allora io vi aspetto di là. Come arriva noi? Come che sia finita la messa quando arriviamo noi. Siamo in noi quindi. Sì. Vogliono cosa? L'offerta? I regali? Facciamo andare. Dai, Piera! Vi guida Massimiliano. Massimiliano, puoi fare girare più volte. Piano, Piera! Dai innanzi si risposta. No. Sono in foto.
Mezzo al corteo. Dopo cartelle, uno in una riga e uno nell'altra. E a piano andate voi, a piano, che sono correndo questo stazionnetto. Ehi, piano. Piano. Piano, che... Piano, che sono l'altro sono fermo. Niente, piano. Andiamo a vedere. Dai, venite. Messo dove ancora Qui, al centro della piazza, dai. è un matrimonio. Ah, ma il matrimonio No, sembra un marito. Ecco, ecco. Poi vedremo, ci chiamo,
Adesso ci mettiamo qua. Dai, mettetemi qua in mezzo, dai. Venite, dai, che là, Qual è? Chi la sta accostando? Girati a Girati, fate vero. Ma perché è costato? No, l'avevamo fatto partire. Tutti invitate, però le buste... C'è una bertola ci vuole all'antica, allora in un punto a cui c'è No, con soldi, non ci sono soldi. c'è un bello sfondo in pietra però, più su magari per fare foto di gruppo e te ne arbustiamo. Manca sta musica, la ponata sia che la compensare da un suono Certo. Bene, io che da questa piazza devo stare mettendo su cui io vivo al paese, questo mi fa Aspetta un attimo, No, foto di gruppo qui no, però più su. Cappellone, cappellone Ronaldo. È bella la prima, posso fare un po'?
Aspetta, hanno fatto tutti assieme Eccolo. Alice. Scusate, poi la può dormire un po' di più. Dai bambini, entrate. Fanno la foto, mettete davanti. Ma qui? Perché non siamo? Siamo finiti. Sposa bagnata e sposa Sta più avvicinando per Come non fa che nella fotografia manca si sposa. Ah no, ya basta. Era preventivato per le 10. Oh, bloccate il traffico, no? Bloccate il traffico, no? La bambina nasce per Però in giornata. Signora, stanno facendo una cerimonia, stanno facendo. Fate il giro, c'è il giro da lì.
Allora fate come volete. Rita, non ti vedi? Accidenti io. Non si vede neanche a Francesca, neanche a Cinzia si vede. Cinzia, non so se si Signore, si può togliere? Allora, se guardate per voi però, i bambini, Sì, non ti vedi. quella ragazza dietro, Cinzia, che passa? La ragazza guardate. 3, 2, 1, sorrisi. Che bella. Bambini, guardate! Io che non volevo mai dire, non ci mettevo di meno. Guarda che si mangia. Quindi ritornando è come se facessimo una volta a Bene, in questa ultima videata è finito su Coglio Orzaese. Mentre a Nova, adios a tutti.